Amami. Mi copro attraverso notti insonni, risate forzate, sonni profondi, fusi orari di vita. Mi copro di lacrime amare, invisibili. Mi copro di aspettative distrutte, sepolte in fondo a cenere e fango. Mi sporco l'anima e la coscienza fingendo purezza ormai perduta. Evago in questo mondo, senza capire bene la meta, senza comprendere a fondo cosa poi alla fine compone l'essenza della mia vita. Suono note di un'esistenza misera e oscillante, tra dolore e malinconia. Ho smarrito me stessa negli ultimi giorni, senza mai volermi ritrovare in un letto di insicurezze non gradite eppure esistenti. Allora prendimi, vivimi in questi attimi di distruzione felice, in questo essere sempre più contorto, in questi disegni cominciati e mai finiti. Concludi la linea della mia esistenza. Prendimi per mano e corri con me senza guardarti mai indietro. Senti il vento che fa male e ci uccide. Senti l'acqua che mi bagna e mai asciuga. Senti le mie urla e lacrime silenziose che vorrebbero disperatamente non esserci. Recintami di amore, di luce. Costruisci cemento di sicurezza intorno a me senza che nemmeno uno spiraglio di buio possa entrare. Soffocami di vita, esistenza, sorrisi e ricordi di dispiaceri ormai lontani. Ama ogni centimetro della mia esistenza. Patrizio ze Scott Br 89 Verificio Per Grazie.